À l'occasion de son 40e anniversaire, l'ADESEC, l'association pour le développement des études archéologiques, historiques, linguistiques et naturalistes du centre-est de la Corse, qui regroupe plus de 500 membres, organisait une journée au couvent Saint-François de Cervioni, samedi 23 juillet, pour célébrer la longévité de l'association, de ses projets et de sa radio Vosges Nostral, qui existe depuis 35 ans et qui privilégie la langue corse. L'ADESEC comporte donc plusieurs volets. Je vous laisse découvrir ce reportage avec les membres de l'association et son président Jacques Paoli, président depuis 2008. Io do un lato festivo ai 40 anni dell'ADESEC. Abbiamo parlato di conferenze serie, a fare così, abbiamo detto che siamo indirizzati alla gioventù. E perché abbiamo fatto un gioco? La prima maniera di avvicinarsi di giornata, dunque c'è un gioco a destinazione di siti e dopo c'è una festa in seratinata con notte blu, c'è 6 musicanti, non sono mica abituati a giocare insieme, ma che hanno ripetuto specialmente per stasera e c'è 6 canzoni in lingua corsa, in un'area di jazz, dunque penso che sia una scoperta interessante per i musicanti e per quelli che gli piace la lingua. Allora, e a radio perché sai, diciamo assai cappelli, perché sai funzione, a radio chi viene a fare dell'ADESEC? Tu parli a radio amatore non te frequenze dedicate al radioamatorismo, allora lei è presto fatta. Noi abbiamo aderato all'ADRASEC, per io sono radioamatore, dunque il Presidente può aderare all'ADRASEC, vuol dire che siamo un servizio di sicurezza, aderiamo a un servizio di sicurezza civile. Che ci ha un più, sai perché? Per stabilirci di più nelle nostre funzioni radio libera e di comunicazione. A parte da questa, vogliamo provare di noi che siamo in punta alle tecniche e facciamo questa attivazione. Chi dice un'attivazione? L'attivazione si fa appena per tutto. Per ci dare un fatto, per esempio, aspetta che non me ne anche uno, a Corsa Urumbu, che è conosciuta, c'è un'attivazione radio. Se tu pigli domani c'è un'illuminazione di qualcosa, che dovrebbe fare un'importanza che è particolare, c'è un'attivazione radio. Chi resta, a traccia che resta, c'è una QSL, vuole dire una carta postale, con un indicativo nanto, qui all'occurrenza TK9 Boce, Tango Chilo, che Tango Chilo è l'indicativo della Corsica, e Boce per Boce Nostrale. L'indicativo l'abbiamo fatto all'autorità di frequenze che distribuisce, passando per UREF, e l'abbiamo ottenuto per questa giornata. Per 15 giorni questo indicativo sarà distribuito da noi. Vuol dire che quelli che dicono in radio, le emettori Caimughi, le emettori radioamatori, hanno ricevuto una QSL, una confermazione di contatto. Questa confermazione è rara perché a 15 giorni di vita non ci sarà mai più, non sarà mai esistita. Vuol dire che quello con l'amica non sarà mai più. E i collezionori, perché ci sono i collezionori, tutti i radioamatori sono collezionori QSL, hanno ancora preso a sta fare. E dopo c'è l'altra radio, FM. Come la via radio? Diciamo che a poco più strutturata, a partire dal momento che a Mone cerchiamo di fare l'informazione, che recupereremo a diritto a manca. Questa informazione mettiamo l'antenne internet, non poi sono messo l'antenne internet, lo ritrovi la radio, riceve e direttamente in internet. E tutta la giornata continuiamo così, alimentiamo la radio con internet, l'internet con quelli che lavorano nella radio, di un tutto, di un'informazione completa. Di un affare che hanno colpo quantunque per 45 anni. Come si presenta il programma di oggi? Allora, stamane abbiamo fatto una piccola conferenza di pressa per spiegare appena tutto, quelli che ci hanno aiutato a fare un gioco, che hanno finanziato. A 3 ore c'è Gianni Garardi, che hanno parlato di la vita dell'ADESEC oggi. Alla fine c'è Pasquale Ottavi che hanno fatto un'intervenzione, dopo Pasquale Ottavi c'è Valina Bernard Leoni che hanno messo in marcia una discussione con pieno di giovani a Piazzetta, tutti questi giovani che scrivono e che impennano di più in più e c'è un grande dibattito sulla lingua, come è la lingua corsa oggi, che ne fa, a chi gioca, a chi ne vede, perché la problematica è questa, perché hanno imparato il corso? In tempi che imparare a fare il corso, non te ne vanno, dovevamo provare. E abbiamo fatto tutto perché non sapeva qualcosa. Allora oggi si festeggia i 40 anni l'ADESEC è un associo che è stato creato nel 1970, dunque fa
quasi 41 anni e di regola tutti le stadine, dopo il 1970, si fa una giornata consacrata alla lingua, a difesa e alla promozione della lingua corsa. E quest'anno abbiamo deciso giusto appunto di dare un soffio nuovo a Sassoggio, come ne manca mica, perché chi si sa che è un assoggio che è assai attivo non ha soggetto a corsa, che fa assai per la lingua e per la cultura. Allora, in due storico, il principio hanno curato Sassoggio per cose. Allora, a principio c'è un uomo, di Anton Domenico Monti, che è stato fondatore della DESEC e che ha radio con lui c'erano una trentina di persone, la maggior parte erano insegnanti, eravamo negli anni 70, dunque a principio di un riacquisto e hanno risentito sul bisogno giusto appunto di difendere la lingua, una lingua che spariva piano piano e una cultura in noi che andava in male, si andava in male. E dunque hanno creato l'assoggio ADESEC, che vuol dire Association pour la défense du centre-est de la Corse. Un assoggio che ha poco presso 500 membri, di un affare tremendo, la maggior parte degli assoggi in Corsica non hanno mica avere 500 aderenti, invece che l'ADESEC tiene quantunque parecchie centinaia di aderenti. Che aspettate per la bene? Allora, ciò che ne aspettiamo bene è di sicuro di radio mette in consonanza la lingua corsa con le nuove tecnologie, e si è già fatto parecchi affari, io penso per indetto a Banca Infcore, una specie di dizionario che si può pigliare oggi nei telefoniti, iPhone, smartphone, e così con internet in noi, e dunque fa esce di radio la lingua corsa da i diassi che sono i diassi conosciuti, quelli dei libri giovani, quelli di radio andare a lingua corsa in cui e nuove tecnologie, perché chi Dio progressa, Dio la bene, stava facendo la concia nuove somme. La radio è giunta dopo la DESEC. A radio è giunta dopo, a radio a oggi è 27 anni. Abbiamo vestito 2 anni e 25 anni, dunque è giunta dopo, sempre creata da Domenico Monti e una radio in lingua corsa, in cui canzone corsa e programma in lingua corsa. La radio ha una funzione assai importante, soprattutto in un paese, perché c'è una radio associativa che passa in un'onda internet, ma dunque o manco consiste che la gente sente la lingua corsa, e poi quelli che non capiscono mica provano a capire di noi, dunque l'informazione in lingua corsa, di tutto un lavoro di fatto, perché l'informazione è tradotta in corso, proviamo a fare lo sport in lingua corsa e soprattutto l'uso della lingua corsa per la radio. Suente degli invitati giovani di qui. I giovani di qui, perché ci sono scuole che vengono a visitare un museo e noi dopo li proponiamo di fare un'emissione radio. Allora loro dunque lavorano in una scuola, fanno piccoli programmi, anche di Wastiglia, ci sono tutti i giovani, e vengono a radio e dopo dunque la registriamo, dobbiamo parlare e ben inteso si campano perché dunque scoprono a radio. Sono venuta per appena festeggiare con lei i 40 anni di tanto lavoro per la lingua corsa. Che fanno veramente un lavoro maggiore. Sono venuta a questa conferenza d'Ottavi a di Vanina Bernarleoni, che hanno fatto, Ottavi spiega a che livello che è la lingua corsa oggi, che è in perdita da parlare, malgrado a scuola che ha fatto assai affari, a scuola che permetterà di riacquistare appena da ragazza la lingua, per via che i genitori non hanno mica potuto trasmettere. Vanina Bernarleoni ela rappresenta lo sguardo di una nuova leva, quella di 30 anni più, che non è mica di un riacquisto, ma che ha di uno sguardo appena da lavoro, rappresenta la rivista Vogue italiana e ecco, penso che è qualcosa di vero di noi. Reportage de Franco Farsetti et d'Anthony Seggio.